Ametista Antologia di eredità sovrane spezzano il vincolo di epoche remote, brancola nel vuoto, si estingue il morire del cammino, tormentati satelliti evanescenti nel rumore di battiti alati, evoca voce al crepuscolo, celebra il sacrificio di prede inespresse, accarezza il simulacro schiavo di vortici umani, la certezza svanisce al silenzioso riflesso di Ametista ornato, il tramonto suggella la pace che fu sconfitta. Ametista